Vorrei portarti con me. Poi, resisteresti poco al freddo, senza la festiva, ma sarebbe un'esperienza diversa, no? Poi, poi ti riporterei indietro, come giusto che sia, ma per un po' ti porterei con me. Ti racconterei le cose che non avrò il tempo di finire di dirti, solo per quello, per trovare il modo che duri di più. Ti farei guardare al mare freddo, così apprezzeresti il tuo. Ti farei una foto e la lascerei nel cassetto, per le volte che avrò voglia di guardarti con i capelli scompigliati e il sorriso accennato. Mangeremo e dormiremo poco, perché non ci sarebbe tempo. tutto quello che vorresti cercherei di dartelo. Ti farei esprimere un desiderio e lo esaudirei, solo uno, perché tre non sarei capace. Ti farei almeno un paio di domande scomode, perché così ti sfideresti di me, perché così, se ti telefonassi almeno una volta, sussulteresti un pochino e quando deciderai di andare via, ci sarà almeno una volta in cui vorrai tornare. Vorrei che ti fossi innamorata di me, per chiedermi di restare. Ma forse tu, tu impieghi tanto per innamorarti. E allora è per questo che vorrei portarti con me, per farti innamorare. Verresti? Sono un pessimo romantico, lo ometto. È per questo che non sono riuscito a farti innamorare. Lo so che è così. Ho immaginato che potessi bastare io con i miei modi normali e l'aria spavalta. Fintamente sicura. Ed è il tempo per spiegarti quello che manca. Per farti vedere che ne sarebbe valsa la pena alla fine. Ho provato, che dire, a farmi scegliere. Ho sperato, non dovevo. Era una possibilità, capisci? Come fare a metterla via, a dimenticarla? Forse aspettando, forse non era il momento. Forse io e te abbiamo un altro tempo. Sono sicuro che con qualche giorno in più, ore in più, ti avrei portato via con me. È l'idea che almeno una volta succeda, no? Hai presente? Quell'idea invasiva e sotterranea che si inabisso, si palesa o lo fa una volta sola per tutte. Se l'avverti, non puoi far finta di niente se hai un po' di senno. Come un simbilo fluttuante e sinuoso. A me è successo questo. Non sono riuscito a fare finta di niente. Non volevo, in fondo. Non potevo, fra altro, che cercare di portarti con me dal profondo. Per egoismo, quasi. Per farmi stare bene. Anche, anche se sapevo di non potere. Anche se era rischioso. Anche se tu non vuoi. Anche se, infine, la tua felicità non dipende da me. E non posso fare a meno di chiedertelo di nuovo. Solo per essere sicuro. Verresti? Semplici. Sei a tutti. Bene facilmente la pervertita, Quo sei, quindi la pervertita curatora Doneο?